serviva dare una scossa dopo l'ultima sconfitta in campionato e quest'oggi è arrivata 7-0 contro il Sport, prima nel girone B di Serie C2. Siamo qui con il capitano Vito La Fiora. Ti chiediamo subito, tripletta, i primi tre della partita, quanto sono stati importanti nell'esito del match? Buonasera a tutti. Sì, la tripletta è stata importante, ma però ci tenevamo a dare una risposta da squadra, perché io qualche partita l'ho fatta e purtroppo può capitare che durante un'annata ci sta quella partita in cui magari non scendi in campo, che la prendi male o che non ci sei mentalmente o con le gambe. Però questo non significa che noi non siamo una squadra che può ambire alla vittoria del campionato, a giocarselo fino alla fine. I miei compagni erano carichi, io ero carico e anche il mister, quindi tenevamo a dare una risposta netta e chiara. Loro sono un'ottima squadra, come dicevi tu sono prima nell'altro girone, non sono gli ultimi arrivati, ma noi ce la siamo giocata a viso aperto perché avevamo voglia di rivalsa. Può capitare un'uscita a vuoto, ma la seconda sarebbe stata troppo, quindi siamo entrati convinti cattivi e si è vista, è stata una partita per lo più dominata. La sconfitta contro il Pioppo può aver dato forse nuova linfa e quella voglia, quello stimolo di fare meglio? Sì, quando mi hai intervistato sabato scorso ti ho detto che anche dalle sconfitte pesanti c'è da prendere qualche cosa. Qualcosa è la voglia di rivalsa, di fare bene, non puoi ripetere lo stesso approccio della partita scorsa. Quindi rientri con un appiglio diverso, con una voglia diversa e questo ti motiva a fare meglio. Quindi se c'era qualcosa da prendere era proprio questo, la voglia di rivalsa l'abbiamo dimostrata in campo. Oggi 2 tiri liberi, uno calciato da Gennaro, parato dal portiere, poi il gol del giovane Nicchia. Ti chiedo di commentare l'episodio di Gennaro che doveva battere anche il secondo, ma lo ha ceduto volontariamente al giovanissimo Nicchia che ha anche fatto gol. Visto da fuori noi siamo una semplice squadra, visto da dentro noi siamo una grande famiglia, da noi non c'è Gennaro, Vito, Nicchia, da noi c'è il Palermo, quindi per noi conta la squadra prima di ogni cosa. Gennaro ha un cuore grande quanto una casa, oltre ad essere un grande giocatore, ha visto il compagno motivato, deciso, gli ha ceduto il pallone come giusto che sia. Gara di andata terminata quindi con il risultato di 7-0, come la imposterete per la gara di ritorno e se soprattutto questo risultato vi farà stare un po' tranquilli, fermo restando che comunque il campo di Cefalù è diverso dal manto del Tocia, perché intanto è un palazzetto, è più piccolino e quindi il modo di giocare la palla sarà decisamente differente. No, come ti dicevo prima, loro sono un'ottima squadra, siamo noi che abbiamo impattato la partita in modo deciso, però stare sereni no, perché loro, campo a 5 tu lo sai, il gol è dietro l'angolo, in 3 minuti, in 2 minuti si può fare subito gol, quindi è giusto prepararla in maniera convinta e giocarsela come se fosse finita 0-0. Adesso invece diamo uno sguardo alla prossima sfida contro l'Oratorio Cosme Damiano che ieri ha perso in Coppa contro il Pioppo. Ti chiedo se li conoscete e se come la preparerete questa partita in settimana, visto che comunque quest'oggi avete già giocato e forse le gambe saranno un po' pesanti. No, allora i ragazzi li conosco, qualcuno, c'è anche un amico mio fraterno che ci gioca a Damiano, quindi sono una squadra che è un'ottima squadra. La posizione in classifica non rispecchia le qualità della squadra, perché loro sono un'ottima squadra, hanno pure degli ottimi elementi. Noi la prepareremo come sempre, come ti ho detto sabato, non è che una sconfitta ci pregiudica la preparazione di un'altra partita, nemmeno una vittoria o un pareggio. Noi prepariamo tutte le partite perché tutte le partite devono essere lottate, sudate e poi se è il caso vinte. Adesso l'ultima domanda per il capitano, hai fatto 3 gol, hai promesso qualcosa dello spogliatoio? Sì, sicuramente al prossimo allenamento mi costerà dei dolcini, ma li porto con tutto il cuore perché ti ripeto, la squadra, prima di essere squadra, sono i miei fratelli, lo faccio con piacere.